Amici San Marchesi, siamo di nuovo qui, siamo di nuovo qui, oggi sarà veramente qualcosa di molto particolare, oggi ci saranno i canzoni da fare, i canzoni San Marchesi, c'è il sbattito amico, ciao Zianetta, ciao Zianetta, ho detto un po' proprio qua, adesso ti conosci due, ma io lo so che voglio cantare subito, che io già ti ho sentito tante volte cantare, sei veramente bravo, bravissimo, anche Zianetta, ma dimmi una cosa, visto che si nasce in un artello non si senta ma quant'anni te sei lì? 82 82 anni? e no, non c'è stato neanche un campanato come un campanato? e tu sei eletto quant'anni te sei? in 72 anni certo che potessi fare un libro non potessi fare un libro ma no, in realtà no però non lì non potessi fare ma sono stato nel giardino perchè te ne hai cagliato? ah sei stato nel diversi quartini io sono campanato a Maria Pirate a Porta Bondo a Dostalina nel giardino nel giardino sono vestiti da spazio ma tu che mi hai sempre detto che ogni istante ti puoi senti a cantare quando ti sei andato però ma tu questa passione di cantare quando è cominciata questa passione di cantare? la piccola ma hai sempre detto che i senetti stavano a cantare? sempre dai io eravamo con gli auli e cantavamo ora cantavamo anche esse scusami io eravamo con gli auli e cantavamo io eravamo con gli auli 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 che hanno questo più o meno? ma voi cantavate mentre lavoravate cioè il perchè? perchè cantavate? che io leggero il lavoro qualcuno mi ha fatto e poi ti dice anche a cantare io eravamo con gli auli io eravamo con gli auli non vi preoccupate che ora arrivo con gli auli ma per quale motivo? io eravamo con gli auli io eravamo con gli auli ci sento il dolo del caffè perchè ogni volta che faccio l'intervista ci sento sempre il dolo del caffè e mi dite che io il caffè mi piace cantare e cantare tu pensi che qualcuno mi ha scritto un e-mail ha detto ma ha detto se ci buttavamo mandavo caffè e acqua alla caffettella e se ci aspettiamo che mani è? ma no vedi un caffè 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 gli amici sono marchesi stanno arrivando non puoi cacciare la decina perchè non sono san marchese stai un po' raffreddata zia Nick no no anche un po' se ci stocca sai Nick lo mettevi tutto quanto? ma tutto quanto? quando non ce n'è stato? quando non ce n'è stato? quando non ce n'è stato tutto quanto? mette l'ettra 1 2 o 3 1 ancora? 1 andate 1 2 e mezzo 2 e mezzo così 3 4 1 1 1 eppure io i mariti andavano a lavorare e i mariti andavano a lavorare i mariti andavano a leggere io metto non ho tagliato mia ianghiamo ah io ho fatto ianghiamo e mentre te ianghavate che ianghavate che ianghavate e mi stiamo andando a leggere no noi siamo ianghavate di port che da naci quella siamo per trovare che aveva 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 Non è che il cappuccino con l'almosina E' tec dell'almosina va a partenla E' tec dell'almosina va a partenla E' tec che figlie mi ha malata Tiene tupi di regola E' tec che figlie mi ha malata Che c'è vore E se c'è vore già Che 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 c'è vore già La figlia è un soppoletto che pazziava, ma qui c'è il mio mondo che manca il prezzo, ma qui c'è il mio mondo che manca il prezzo. Il cielo è innamorato, il cielo è innamorato, il cielo è innamorato, dopo l'arriuna, che è finita la tua confessione. Amici San Marchese, sono le due e mezza qui, mi rendete conto che ancora stanno tutti a dormire e questi mi cantano qua. Ma qui c'è il mio mondo che manca il prezzo, ma qui c'è il mio mondo che manca il prezzo, e questi mi sono pure innamorati, e questi mi sono pure innamorati. Sanì, ma questa canzone in che anno si cantava? Oso canzone che tu vanno il picchiato del... Anno e cinquanta. Anno e cinquanta. Anno e cinquanta. Anno e cinquanta. Adesso vanno in cuppa all'orchestra per fare il mio tasto. Anno e faccio il mio tasto. Ma tu hai cantato anche a voto? Per San Liberato. No, no, sono venuto da voto, da Portoglione, pur che qui tu l'ho messo a qua. Eh, no, no, da registrazione. Mi dupendo se ci siano anche a tutti e ad esempio da Portoglione. Eh, mi ricordo, avevi cantato quella canzone la un giorno a casa di Giaverina? I Giaverini non ho cantato. Eh, erano parecchie canzoni, tutte di ricordo quali erano. Eh, e pure il giorno di nuovo è cantata. Sembra come questa. E ora fa quella. Eh? E quella fa pure Salvatore. E quella è antica, quella è come una barzelletta. E' una delle più antiche, allora. E com'era? E spinta, e ora fa come nemmeno? Eh, su, ma, io la tenevo tutta utente. E mamma mia è morta. E lui ci chiede cantare. Mamma mia è morta. E lui ci viveva un colpo. E lui ci viveva un colpo. E poi mamma mia è morta. E lui ci viveva un colpo. E tuppi, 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 mamma mia, te lo tuppi, te non ne credo sia giocato di ragioneta. Vabbè, salò proprio. Bellissimo, meraviglioso, meraviglioso. Eppure in che anno si cantava questo? Tutti gli anni 50? Non so, più canzone antiche, a Santa Stenile. In quegli anni c'erano anche delle canzoni sulle signorine. Ah, meravigliamente. Le tre povere signorine sono proprio sfortunate, ma da loro sono state invitate e fassi una passeggiata. Tu Maria e tu Maruzelle, da Suisa tu sei la più bella, ma se fai la givitella non ti vuoi più marità. Meraviglioso, meraviglioso. Ma poi pensi che in quegli anni era una festa perché c'era tanta gente... Quelli non ti riporti, vabbè, a buon ricordo. Quello che ti riporti, tuppi, a l'altro. Ah, direttore. Se non mi riporti, sì, ma se non mi riporti a l'altro. E tu sei a l'altro, quando io toglievo lì, che canzone è andato? Tu facevi una canzone fino a che arrivava in gabbana. Giù, è andata la canzone poi con i punti che aveva unito pure. Però certamente che a quelli ci cantavano, ma ci cantavano tutti e tutti uniti. Tutti uniti. E' andata la cifera. Quando scrivo te solo te mando, te trovi a mancare... Come Maria mia, che mi fa nariz, e tu senza mutante e senza cambis. Quante belle lo brimbo, lo se conteste più bella. Quante belle lo brimbo, lo se conteste più bella ancora. E quante belle lo brimbo, lo se conteste più bella ancora. E quante belle lo brimbo, lo se conteste più bella ancora. E quante belle lo brimbo, lo se conteste più bella ancora. E quante belle lo brimbo, lo se conteste più bella ancora. E una canzone su padre Benedetto. Ah, e questo andava negli anni... Quante belle lo brimbo, lo se conteste più bella ancora. E quante belle lo brimbo, lo se conteste più bella ancora. Benedetto dalla Nicola. Padre Beccari e Padre Gentrone, Allendo ma su Gordone, Amo e Mori, Amo e Mori, Amo e Mori. E quelli la portano, Di Castelli e Chiulunda, Cusone della Gambanezza, Vecine nechia nechia nechia. Padre Beccari e Padre Gentrone, Allendo ma su Gordone, Amo e Mori, Amo e Mori. E quelli di Sant'Laurentica, Stavano i più vicini, Quelli stavano i più vicini, E poi ci chiamano sera e mattina. Padre Beccari e Padre Gentrone, Allendo ma su Gordone, Amo e Mori, Amo e Mori. E tutto questo fu saluto dagli anni cinquanta, Oppure si cantavano negli anni cinquanta, Negli anni sessanta, Però risalivano ancora prima. E ancora pure i tuoi ragazzi. Seppure c'è Stavano qui, C'è Stavano prima, Però cominciamo fuori. Io quello che mi ricordo, Quando ero fuori con mio nonno Pasqualino, E mi ricordo solo che si fischiava, Ma si è come fuori. Si fischiava un cucciuccio pure. E c'è di... Se mi ha fatto la donna... Ma la donna... Una donna... Una simbolia. Aspetta, è come se... Adesso tutto quanto pensate... Mi raccogli... Ma lo sport viene in una registra, Non mi mettete in tassi in bici, E mi mettete in acqua a tutto il cuore, E stimolare una donna con, E dammela a me biondi, Dammela a me biondi, E da mio frate, E c'è di Roma ricostata, E dammela a me biondi, Dammela a me bionda. Giuseppina da Cerone, Accompagnata da Filippo Berone, E quella vista ma è male, E quella vista ma è male, E quella vista ma è male, E questa volta nevesse un'aria, E dammela a me biondi, E dammela a me bionda. E ti ne dà mangi, A me piaceva battere la tullina, E se non me piaceva, Che la tenina già piaceva, E dammela a me biondi, E dammela a me bionda. Vorrei fare una merita, E questa volta è pace, E il suo gesto è l'uscatasche, E lo spone a me ricche di sopelle, E mi riguarda i miei sorelle, E dammela a me biondi, E dammela a me bionda. E Carmela l'abbunata, Pura maglia ci ha lavorato, Ci ha fatto una fiocca e nocchie, E la maglia di patria e rocche, E dammela a me biondi, E dammela a me bionda. E' buonissima. e' buonissima. e' buonissime. tu, mi sei a noi io, E' gua o me canero, Hes domate prima, e poi se per i miei sorelli non che mi catchingai un uomo non i denke. e' buonissima. E se potessimo fare un confronto con oggi, ieri e oggi, Era più difficile, Ieri, oggi! E' come si è già detto che io ti figgio di voi. E ieri, domani, io andavo a cantare il tuo padre regola. Il tuo padre regola? E cantavo? E cantavo? E cantavo? E cantavo perché arriva di Europa, non ti credo. Qualche canzone allegra di allora? E' una canzone allegra. E' una canzone allegra. Finalmente. Il frato largo che passiamo noi. Il gioca notte di sta Roma bella. Ci sono i ragazzi fatte col pennello. E le loro... Ma che ci frega l'alma? Che ci importa? C'è dentro lì non c'è messo l'acqua. E noi le dime. E noi le fame. C'è messa l'acqua in onde le fai. Ma però noi siamo qui. Che non rispondiamo ancora. E bella il vino. Degli castelli. Che questa gioccia è la società. Poi se per casa la sol c'è la cuore. Ci fammo due specchietti o matriciane. Bevemo un paio di rifermigliate. C'è un briacame e ci pensamme giù. C'è un briacame e ci pensamme giù. Ma che ci frega l'alma? Che ci importa? C'è dentro lì non c'è messo l'acqua. E noi le dime. E noi le fame. C'è messa l'acqua in onde le pagame. Ma però noi siamo qui. Che la rispondiamo ancora. E bella il vino. Degli castelli. Degli castelli. Che questa gioccia è la società. E se per casa la sol c'è la cuore. E bella un paio di rifermigliate. C'è un paio di rifermigliate. C'è un briacame e ci pensamme giù. C'è un briacame e ci pensamme giù. Ma che ci frega. Ma che ci importa? Se dentro lì non c'è messo l'acqua. E noi le dime. E noi le fame. C'è messa l'acqua in onde le pagame. Ma però noi siamo quelli. Che la rispondiamo ancora. E bella il vino. Degli castelli. Che questa gioccia è la società. E' un repertorio incredibile. Ricordiamo che abbiamo detto. 82 anni inizianina. Inizianetta. 77. 77 anni. Ma questo c'è un concerto ora. E allora. Con tutti i vostri amici. Facevate una bella comitiva no? Quanto eravate? A uscire una biancola? E se ne si vuole l'ultima fulgale. E allora. A uscire una biancola. A uscire. A uscire un po' di acqua. A uscire un po' di acqua. A uscire un po' di acqua. E quanti corteggiatori ti dico? io non volevo pure nessuno io non volevo pure nessuno io non volevo pure nessuno a cucino? ma pensi che vivi il corteggiatore e cacchio come sempre con i muscoli a presto voi siete state sempre amiche da giovanissime sempre sempre è una bella cosa morta mi è morta non l'anno per questa notte quando è arrivata domani fanno la figlia del mercante fiorentino figlio del mercante fiorentino riportati io sono mercante e tu sei gentile io sono più bella e ti farò morire pesce pesce chissà che tu pesce dopo che sei calato pure non faccio te l'altro chi faccia il cuore della mia mura si vede i libri e cendure dopo che ha baciato pure la faccia da scacacchiare cosa dire veramente cioè gli manco proprio e se ci vengono a me lo diremo se no i giaggi quando dicono che sei una pazza ma come ti è venuta questa ma come ti è venuta questa perchè canti bene ma sei stato tu che mi ha giuntato ma io ci vengono a tutti ma ma che te ma veramente voi che stai impasato perchè stai a tenertà io vado a tutti i porti questo è sicuro e ora vanno a mettere questi figli a lei i saluti i noranti i saluti i noranti i noranti i noranti i orati a tutti i figli stanno tutti a Samarca e dove non hai tanto e dove stanno a 30 a 30 all'estero non c'è nessuno no? e ci stanno i figli di la frate dove sono? in Nesvigio e tu all'estero a parte in Nesvigio in Nesvigio in Nesvigio in Milano a Milano E Giuseppe e lui a Stela e Dlli SolicPor Moni in Iisvigio con Stela in Iisvigio e compagni e non non le per bus persone ma non , E' per me, se ti chiederei per te. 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 Ma che ti diceva l'altro? O cantavate tutto? No, se cantavano fatiato. Se cantavano fatiato. E' per me, se cantavano fatiato. Non ce ne ricordo di più. Sono passati 60 anni. E' proprio lì... Allora, all'epoca. Ma tu cantavano pure nella casa? E' per me? E' per le nostre cucerine. Questo è un sacco da primavera. Ehi... Eccomi! Gesù Cristo e lui ci chiamano. E ci chiamano che è nata la voce. Gesù Cristo è morto in croce. Viene la vecchia della roba bianca. E che ci porta in questa lampa? Ci porta l'oggi santo. La parte di santo è il suo santo. Il suo santo è il suo santo è il suo santo. Chi lo sente non zumbare? Sette lampa da passare. E questo è il primo da noi. Prima che nasceva a sapere? No, sono 72 o 73 anni. Ma no, incredibile. E' pure la poesia di raccordi. La legge e scrive, non sa, ma le poesie e i canzoni vengono a mente. C'è un repertorio, lo so. Ogni dite, ogni tanto, senza cantare. E la prossima intervista che la faremo, quando arrivo a cent'anni, quando arrivo a cent'anni, facciamo un'altra intervista, e poi ci esce un'altra canzone ancora. E tu ci hai detto, giustamente, ma tu quando ritornavi dalla campagna, pure cantava per la vita. Ciscavano. Mi sentavano? Ah, mi sentavano. Cantavano questo. Se mi dico a Cagliavole, va a Puglia. Ma la donna canzone che mi ha cantato, ma la donna, se mi dico a Cagliavole, e anche a Portabocca. C'è venuta per prendere la Svizzera, e si è andata a fredda. E si è andata a fredda. Noi, come, a scala di metà, a fredda a sé, a cantare. E' bella, però. Ma quando a Cagliavole cantati, a Portabocca, oggi non si canta più, ma ora non si va più. No, no, non si canta più, perché se cantano, ti prendono più pazzi, cioè questo è pazzi. Cagliavole cantate. E' bella, bella, bella. E' bella, bella, bella. Carmela di Cella. E' bella, bella, bella. E' bella, bella. E' sempre buona. E' un turista, sole, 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 la riola. E' usacce che c'è ora, un po' di rie, ricce, ricce, la riola. So, però, mai, la cura. E' l'acqua, la fontana, e' un vino di bottiglia. C'è lì, gli olivigli, e c'è bulla, bella. E' bella, bella. E' bella, bella. E' bella, bella. E' sempre buona. E' un turista, sole, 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 la riola. E' usacce che c'è ora, compagni, ricce, ricce, la riola. So, però, mai, la buona. E' bella, bella. E' bella, 60 anni prima. 60 anni prima? E allora, torno a te, io sono 60 anni. Ma come puoi dire? E tu, su quanti a tre? Tu, tu, tu. Però se mi avessi anche qualche cosa, che avevo da sapere i paesani, e c'è un paesanato marchese. E' un amico pure in botte, ma parla un corte, si leva e ci manda la netta. A dire tu? E' un amico. E che mi ero già messa a mutante, e che mi ero già messa a mutante, e non ero già messa in nante, che mi ero mai la riola. E non ero già messa in nante, che mi ero mai la riola. Però mi ero già fatta di ricce, però mi ero già fatta di ricce. Il cluvere, accusate la faccia e filo me ne la liura Il cluvere, accusate la faccia e filo me ne la liura Filo me ne trovo mai in una sera E filo me ne trovo mai in una sera Vai a spasso e coprir il gatiere e filo me ne la liura E vai a spasso e coprir il gatiere e filo me ne la liura Beh, è veramente bello Bene ma qui c'è un ripetore o qua se potessi parlare di film il riccio è bello assai e chi se ne scorda mai tagli i capillari ci mi pare una viola il riccio è bello è lì, il riccio è bello è là e la riunì, e la riunì con il suo campanale, ci amore cucumenda con il riccio è la giuma con il suo campanale, ci amore cucumenda con il riccio è il mare, ci fanno un monument il riccio è bello è lì, il riccio è bello è là e la riunì, e la riunì ma qui c'è la fa in Pugliese, che è un bel paese ma c'è una cuccia è bella, chi se ne scorda mai sai che bello è lì, sai che bello è là e la riunì, e la riunì ma tu ti ha detto che stai andando tanti filmati di processione bene, io se ne va qua, una delle quattro e cinque ore di canzone è una meraviglia e se non ti vuoi quattro e due due e mezza quanto era? ma se ci vuoi mettere che è coronata la diremmo se lo trovavo mi ero casati però mi avrebbe fatto piacere quando? no, in quegli anni eravamo tutt'ora come vinci quante, sessanta ma qui la buscavamo pure il bote mentre cantava buscavi botte? eh, la sera in una casa ma buscavi botte perché cantava tu mi eri qua io avevamo uno figlio ah, voi eravate due figli e tu ce n'è? noi cinque siamo morti ah, sì ah, dov'è? sono treci bello, bello ah, io avevo l'acqua e ora si lavava la gomma e si passava la gomma io venne la casa e l'avevo botte allora quando tu gli avevi picchiata l'acqua che la gomma e ti mancava pure tu la spara la spara ma ricordo pure mia nonna che era su si la spara e poi cantavano si passava la gomma e io la gomma prendi il cazzo di te e pigliavi il bote la voglia? e cantavo pure eeeh e cantavo l'unomento ma la gomma era la gomma che se ne cadeva la gomma purtroppo pesa e asciuglava ah, asciuglava certo stai dicendo altre ma io mi ricordo quando io avevo valioso portava la merda su spira a cuo al forno giulina dopo tutto quando ho qui portava il cazzo di coppare a cuo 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 ma ricorda la conda ma ricorda si a cuo a cuo a cuo e io so che mi sono andato molto a me, e io so che mi sono andato e io so che mi sono andato... quando la sbagliava era... ma poi ci facciamole poi erano tutti in campagna quando eravamo raffa, fuori fuori ma quando voi eravate signorine ma che vi raccontavate tra quei signorine? qui cinque cosa... allora era una cosa un po'... no, non ci poteva fare e te lo facevo vedere l'acqua però mi facevo vedere l'acqua mi facevo vedere l'acqua io mi facevo vedere l'acqua per andare l'acqua ma dentro che se ne lavavano il piatto per fare una portetta passavo usciti ma quello aveva scusa allora? no scusa che aveva città quindi ora ci stavo per entrare la prima avevo l'acqua, toglievo l'acqua e dopo l'avevo un piatto, avevo detto da fuori e certo, io mi ricordo se stavano in tutte le bacine, tutte le cose da fuori si stavano ma io pure bella, io mi natura non ho preso senza le sciglie, non ho preso però quando ho, allora, io fu danzato e io avevo un problema perchè stavo accorto insomma poi c'è un problema, poi c'è un problema, poi c'è un problema o se sei, o se io vado l'acqua, io vado l'acqua, io vado l'acqua, io vado l'acqua allora quelli avevano scusi a prendere l'acqua non vado a guardare con la mia tata ma dico una cosa, ma all'uomo, all'uomo è vero che la cantavano sotto la finestra no no, si era nata si, si, si si, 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 si e se facevano una sonata uno e due amici, no? e avevano tre, erano innamorati ah, tre erano innamorati è un segnale che ho avuto un ragazzo questo sembra degli anni sessanti anni cinquanta eh, cinquanta, quaranta, cinquanta anni cinquanta, unicardale ma unicardale era bella però era bella era bella è bella mi diceva che a noi non bellava il terrore Sì. Sous-titrage Société Radio-Canada ... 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